potrebbe piovere, cadere quasi la metà della quantità di pioggia che normalmente si ha in tutto il mese di novembre. L'allerta meteo è in arrivo, lo conferma il meteorologo Giancarlo Iannicelli. C'è una precipitazione molto abbondante, quindi ma a questo tipo di comportamento ormai il tempo ci ha abituato, questo è il nuovo clima, tanti mesi addirittura, tante settimane senza precipitazione e poi poche ore con tanta precipitazione. Questo crea qualche problema perché intanto il terreno è molto arido, quindi rifiuta la pioggia, quindi scorre velocemente e si accumula magari fino a creare problemi. La Regione ha già diffuso lo stato di attenzione per tutto il territorio, con particolare attenzione per le zone pedemontane e montane dove è prevista anche la neve. Domenica bisogna stare attenti anche a qualche rinforzo di vento che localmente sarà intenso e cominciano, ma questo anche finalmente, le nevicate in montagna naturalmente. Le prime nevicate le potremo avere sabato, domenica mattina a quota 1700-1800, però domenica, lunedì scende la quota, si abbassano le temperature, quindi intorno ai 1200-1300 metri. Ma il tempo che durerà almeno fino a martedì. Domenica, lunedì, martedì ancora con precipitazioni, però il momento critico è domenica, lunedì e martedì dovrebbe essere già un tipo di precipitazione molto meno intensa e molto più intervallata, quindi lascerà anche spazi di non pioggia. Mercoledì avremo un intervallo e poi ancora giovedì e venerdì ancora con una situazione di instabilità, ripeto, non intensa, quindi si calma lentamente la situazione e poi sabato e domenica, ma poi confermeremo, addirittura si prevede tempo bello, tempo addirittura domenica prossima soleggiato.